ora sen va per un secreto calle tra il muro della terra e li martiri lo mio maestro ed io dopo le spalle o virtù somma che per gli empi giri mi volvi cominciai come a te piace parlami e soddisfammi a miei disiri la gente che per gli sepolcri giace potrebbe si veder già son levati tutti i coperchi e nessun guardia face e quelli a me tutti saranno serrati quando di iosafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati tuo cimitero da questa parte hanno con epicuro tutti i suoi seguaci che l'anima col corpo morta fanno però alla dimanda che mi faci qui in centro satisfatto sarà tosto e al disio ancora che tu mi taci ed io buon duca non tegno riposto a te mio cor se non per dicer poco e tu mai non purmo a ciò disposto o tosco che per la città del foco vivo ten vai così parlando onesto piacciati di restare in questo loco la tua loquela ti fa manifesto di quella nobilpatria natio alla quale forse fui troppo molesto dubitamente questo suono uscì ad una dell'arche però mi accostai temendo un poco più al duca mio ed el mi disse volgiti che fai vedi la farinata che sei dritto dalla cintola in su tutto il vedrai io avea già il mio viso nel suo fitto ed el sargea col petto e con la fronte come avesse l'inferno a grandi spitto e l'animose man del duca e pronte mi pincer tra le sepolture a lui dicendo le parole tue sia in conte com'io al piede della sua tomba fui guardò mi un poco e poi quasi sdegnoso mi dimandò chi fuor li maggior tui io che era dubidir desideroso non glielcerai ma tutto gliela persi ondai le mole ciglia un poco insuso poi disse chiaramente furo avversi a me e ai miei primi e a mia parte sì che per due fiate li dispersi sei fur cacciati e tornare da ogni parte rispoglio lui l'una e l'altra fiata ma i vostri non apprecer ben quell'arte allora surse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa infino al mento credo che sarà in ginocchia levata intorno mi guardò come talento avesse di veder s'altri era meco e poi che il sospecciare fu tutto spento piangendo disse se per questo cieco carcere vai per altezza di ingegno mio figlio ov'è e perché non è teco ed io a lui da me stesso non vegno colui che attende là per cui mi mena forse cui guido vostro ebbe a disdegno le sue parole e il modo della pena ma vean di costui già letto il nome però fu la risposta così piena di subito trizzato gridò come dicesti e li ebbe non vivelli ancora non fiare gli occhi suoi lo dolce lume quando s'accorse d'alcuna dimora chi facea dinanzi alla risposta su pin ricadde e più non parve fora ma quell'altro magnanimo a cui posta restato mera non mutò aspetto ne mosse collo ne piegò sua costa e se continuando al primo detto se li an quell'arte disse male appresa ciò mi tormenta più che questo letto ma non cinquanta volte fiera accesa la faccia della donna che qui regge che tu saprai quanto quell'arte pesa e se tu mai nel dolce mondo regge dimmi perché quel popolo è siempio incontra miei in ciascuna sua legge un dio a lui lo strazio e il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso tal orazione fa far nel nostro tempio poiché ebbe sospirando il capo mosso a ciò non fu io sol disse né certo senza cagion con gli altri sarei mosso ma fu io sol là dove sofferto fu per sascundi torre via fiorenza colui che la difesi a viso aperto beh se riposi mai vostra semenza pregaio lui solvetemi quel nodo che qui ha inviluppata mia sentenza nel par che voi veggiate sebbè nodo dinanzi quel che il tempo seco a duce e nel presente tenete altro modo noi veggiamo come quei che ama la luce le cose disse che ne son lontano cotanto ancor ne splende il sommo duce quando si appressano son tutto è vano nostro intelletto e s'altri non ci apporta nulla sapen di vostro stato umano però comprendere puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto che del futuro fia chiusa la porta allora come di mia colpa compunto dissi portirete dunque a quel caduto che il suonato ecco vive ancora congiunto e si fui di anzi alla risposta muto fatei sapere che il fei perché pensava già nell'error che mi avete assoluto e già il maestro mio mi richiamava per chi pregai lo spirito piavaccio che mi dicesse chi con lui stava disseni qui con più di mille daccio qua dentro è il secondo federico e il cardinale e degli altri mi daccio indissascose e io in ver l'antico poeta volsi i passi ripensando a quel parlar che mi pareva nemico e lì si mosse e poi così andando mi disse perché se tu si smarrito e io li soddisfeci al suo dimando la mente tua conservi quel cudito hai contro te mi comandò quel saggio e ora attendi qui e drizzò il dito quando sarai dinanzi al dolce raggio di quella il cui bell'occhio tutto vede da lei saprai di tua vita il viaggio appresso mosse a sinistra il piede lasciamo il muro e gimmo in verlo mezzo per un sentierca una valle fiede che in fin lassù facea spiacer suo lezzo